I capiti vi cangio, i scorci d'aranci vi cangio, Pascennete femmine, aglio arrocchietto, Augge, pettine e pettinecchie. Cavagne! E' frio! Cavagni! Burra! Burra! Un formaggio rausano! Accattate un formaggio rausano! Burra! Venite femmine acchiappate! Iaio puma, pira, raggina, pommarora, patate, cipupi, broccoli, appelli e spinaci! Forza camanelli romari! Venite femmine! Iaio puma, pira, raggina, pommarora, patate, cipupi, broccoli, appelli e spinaci! Venite femmine! Venite femmine! Benite femmine! Uazzarí! I dot com, ego, conf唱! Oliver! Grazie per la visione!